ma la buca quanto è larga? eh vedi di là dove c'è qui, un chilometro e mezzo si è riuscita a fare la poteca, un po' di più, un po' di più La grande Guarda adesso, recentemente all'aprile sul mare di Surti, c'era meno niente, si veniva, c'era una bocca che stava lì, vedo, qui, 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 Surti, Surti Surti